Non fare errori! Con forza devastante! Sempre allerta! Non sopporto i codardi! Non voltare le spalle e fa' attenzione al collo! Potere senza pari! Ho i miei ordini! Opponiti a Noxus e assaggia il tuo sangue! Sfruttare ogni debolezza! Noxus! Non mi sento bene! Ammira la vera forza! Via mezza cartuccia! Morte per mano mia! Si pentiranno di avermi sfidato! La forza, prima di tutto! Non avrò pace! No! Il mio obiettivo è chiaro! Mostro la via! Noxus! Noxus! Ma come fa? Noxus sarà grande! No! No! Mai arrendersi! Noxus! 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 Noxus!